Stroso, vaffanculo a te e tu, tu chi è? Testa di cazzo, di un coglione del cazzo A dirra poco, c'è il palle tuo, Stroso, parla dietro là, coglione Fai piano, fai piano, fai piano, fai piano, fai piano Io sto andando piano, non è vero, io sto andando piano Adesso, prima notizia, di merda Adesso, vengo con te l'arco a tre partini, fammi vedere tu palle Ti metto di roba con i tuoi occhi, Stroso Coglione del cazzo, ti faccio vedere io Io sono tunisino a testa di cazzo Ti faccio vedere, stasera, coglione Reggi, ti faccio vedere, ma aspetta, aspetta Ti faccio vedere, aspetta Andiamo, veniamo qua, poi ti faccio vedere io Coglione Ricci, ti faccio vedere, ti faccio vedere, sti merda Munchei del cazzo E sempre di roba con la tua foccia E sempre ma spaccato in roba, lo buono qua Lo sangue di roba e palla pure Coglione io ti faccio vedere più roba che sangue tu hai una coglione ti faccio vedere più roba che sangue ma è uscito il mio sangue? io ti faccio vedere dopo una coglione, una stronzo, una testa di cazzo io ti faccio vedere io ma che raccoglio, una merda io ti faccio vedere sonor, vai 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 l'arco da Matteo, dai a pezzi di merda, vai vai, un testo di cazzo, guida questo cazzo ti faccio vedere un coglione di merda che raccoglio, e il sangue corri se c'è la moglie, se c'è la ricca, a stronzo un cornoto, ti vedi se c'è fatta? Sti coglioni, vedi di roba e sangue e parla pure, stronzo e merda! Ma te ne vado male se hai fatto male, di roba e sangue Se hai fatto male, vediamo la dotturanza Se chiama sto cazzo, un coglione il suo arbo, un stronzo mica è come te, un coglione di roba funziona con la pastica a merda di roba, di roba la faccio vedere, di roba o io o a te, stronzo siamo in due, di roba o al caserma o di roba che è in ospitale la faccio vedere, aspetta un coglione di roba di roba